www.feyyaz.tv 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 Morte le gore, morte le campagne, morta la morte e morta le morte, un sole nero in pieno giorno guarda sul gogoda, tu i morti ed un rimorto. Rimorti i morti e i non ancora nati, morti i secondi, morti gli esumati, gli agneti divorati con le caglie morte già prima di avere sbaranati. Acufeni, dunque di là per soliti, mentre nella di qua c'è un gran frastuono con pentio degli lamenti, pure il cane si lecca nella ferita e non sa stare senza prendo volare. Gli agofeni come la musica ceste delle sfere, pioggia di neri sangui che etichettano sui guanciali del sordo. L'abitacolo di chi non tiene voce non è memore di quei grandi frastuoni. Se disabiti cesta quel delicato gorgheggiare, piomba ancora chi bussa accanto a te ritorni. Lo spavento che non conosce fine, dall'infanzia a questa fine passa. La fantassima bussa e ripussa, chissà chi se la tira, la voce, se tu, se l'altro mondo. Stiff Stiff Lovely, lovely, flower time, springtime, springtime, skinline, roaring, roaring, titty, alert, get from, get from, get from, in my mind. April, April, once more time, songs are bleeding when you come, grow, grow, up from toes, rock the line, up my shores. Songs are bleeding when you come, grow, up my bones, lovely flowers, springtime, shine, lovely aprils, skinny line. Gostell Sulla colina della sanità, nottevento, gli sfidi di flore, nel rumore dell'arte di scelta, sono le miserie delle pulci umane. L'uno con l'altro si guardano le mani, divertiti si palpano le vede morte, col sangue appena trombizzato. Spingendo tra le dita trasparenti, giocano col treno del coragore, poi se ne vanno, e gli sfidi di stenti, salendo sul concorso, Rimpiazzano con le memoria fresche e risentite col titrisco di voci senza eco. Capite che si, con una questione degna delle morene a fondo valle, laggiù l'orecchio ascolta periodi millenari intercalare che somigliano a ere. Sospensioni pazienti, vene come schissi taglienti, sull'arco infumare degli avambracci, sulle steppe, mani che smagliano nell'arte della notte. C'è ancora tempo per un'ultima cosa? Vai! C'è ancora tempo per un'ultima cosa? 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 che vi crescano orecchie a punta di brisse sconcertate che vi guidino miti ed orientate nel salto della pietra per le scale saturate da armonici inauditi dalla gran massa viva tranne che dai gatti fin lassù nelle alte sfere da cui precipitare o se vi accomoda dentro le quali sedere stabiliti e che riscopriche